Incontro culturale a Favara, 33 anni dopo la strage dalla Chiesa. 100 giorni per morire. Una vita per non dimenticare. Partecipa anche il sottosegretario alla difesa Rossi. In occasione dell'anniversario dell'uccisione di Dalla Chiesa, della moglie e della sua scorta, Favara lo ricorda e mette in primo piano la legalità. Credo che questo sia un convegno, un incontro di carattere essenziale. È dovere dello Stato, ma è dovere di tutti, rimandare e rilanciare, specie verso le future generazioni, quei messaggi che ci provengono dal passato. Il messaggio di Dalla Chiesa è un messaggio forte, è un messaggio chiaro, è un messaggio che dobbiamo seguire e tramandare. Questo è perché siamo qui oggi. Non si finisce mai di parlare di legalità. Certo, perché la legalità è qualcosa che deve accompagnare la società civile, perché senza legalità non può esserci società civile, come altrettanto sicurezza. Le legalità assieme alla sicurezza dovrebbero essere il viatico e sono il viatico di una società civile che effettivamente noi abbiamo proprio bisogno e cerchiamo continuamente di stare vicino a questo e vedere di far crescere sempre di più, ricreare quei valori che purtroppo in questo momento sono abbastanza carenti. Il Comune di Favara vi premia per l'impegno della legalità, per quello che portate in giro per il mondo, per i vostri principi, la vostra lotta in occasione di un evento importante, anche se tragico e luttuoso, ovvero l'uccisione del generale Dalla Chiesa. Io sono commosso, vi devo dire, di questo segno di affetto che nasce proprio ai piedi della Valle dei Templi, dove Giovanni Paolo II il 9 maggio del 93 lanciò il famoso anatema "Verrà una volta il giudizio di Dio", e anche nel luogo dove è stato ucciso il generale Dalla Chiesa con Emanuela Setti Carraro e l'appuntato Russo, perché è giusto ricordarli, qualcuno scrisse una frase: "Qui muore la speranza dei siciliani onesti". Io oggi voglio ricambiare quella frase, voglio ritoglierla e dire: da Favara parte la speranza dei siciliani onesti, perché tanta gente che è qui insieme a un sottosegretario di Stato alla difesa dimostra che lo Stato c'è, è vivo, e noi da italiani non possiamo delegare agli altri il nostro futuro. Chi sta a guardare, chi non scende in campo, chi delega agli altri e chi si mette a criticare fa il gioco della mafia, cioè starsene fuori, e invece no, noi dobbiamo mettere insieme le nostre forze e continuare a credere fortemente che dobbiamo vincere, ci dobbiamo credere, perché già è ora che ognuno di noi scenda in campo. E noi prima eravamo fermi solo in Italia, adesso stiamo girando anche l'Europa, l'America e molto probabilmente andremo anche a Shanghai in Cina, su proposta di un imprenditore che vive là. Però il nostro messaggio deve andare diritto nei banchi di scuola, perché noi già abbiamo una coscienza e una dignità, sappiamo da quale parte stare o da quale parte dividerci la nostra vita. I ragazzi, dobbiamo colpire nei ragazzi. I ragazzi sono quelli che oggi, con lo sgretolamento delle famiglie, suscita qualche problema, e allora noi siamo là ad aiutarli, a condurli in una vita migliore solo con le parole. Ma le parole servono. Favara ancora una volta al centro della legalità, un messaggio forte che parte da questa cittadina in occasione dell'anniversario di un evento tragico, l'uccisione di Dalla Chiesa. Sì, l'occasione dell'assassinio del generale Dalla Chiesa, di cui oggi ricorre il 33esimo anniversario, è buona per noi, per la città di Favara, per ribadire il nostro impegno nella lotta per legalità e contro le sopraffazioni, contro le mafie di ogni genere e di ogni natura. Vogliamo ricordare questo momento perché noi veniamo da una storia passata, l'adesione al Consorzio della Legalità Agrigentino, l'adesione alla manifestazione che ormai è arrivata alla 7ª edizione della settimana della legalità, e tantissime altre iniziative che si sono svolte nel nostro paese. Favara c'è, Favara è per la legalità e contro tutte le cose che non fanno, che colpiscono il nostro paese, che ha bisogno di crescere ancora sempre di più. Un segnale particolare, la benemerenza al dottor Niccolò Mannino e il suo Parlamento internazionale della legalità. Sì, questo è un altro significato momento della giornata di oggi, e abbiamo voluto conferire questa benemerenza città di Favara a Niccolò Mannino proprio perché il Parlamento e il suo impegno sono stati costanti in tutti questi anni, lo saranno ancora, e per noi è una guida alla quale vogliamo
conferire anche con questo riconoscimento il nostro impegno a lavorare assieme. Ancora un messaggio forte che parte da Favara, la legalità in occasione della barbara uccisione del generale Dalla Chiesa. Una città che si risveglia e che fa della passione, della gioia probabilmente in questo ultimo periodo la sua punta di diamante e che vuole ancora con forza mandare un messaggio di grande legalità. Una città che cambia e che vuole cambiare anche con questi segnali.